Salve a tutti, bentrovati signori, sono sempre io, Ciro Cerullo. Dunque, in questo nuovo video ho il piacere di mostrarvi come sostituire il sifone di un bidet. Vi dico subito che la procedura è identica a quella di un sifone di un lavabo. L'unica differenza è che dobbiamo rimuovere il bidet in quanto non abbiamo tanto spazio per lavorare dietro. Non vi spaventate che è tutto molto facile. La prima cosa che dobbiamo fare è rimuovere le viti che lo tengono fissato a terra. Io ho usato una chiave da 10, probabilmente sarà la stessa cosa anche per il vostro bidet. Poi chiuderemo l'acqua perché dobbiamo scollegare i tubicini che alimentano il rubinetto che teniamo installato sul nostro bidet. Fatto questo, ora possiamo scollegare i tubicini dell'acqua, dunque metteremo una chiave da 13 per bloccarlo, come sto facendo adesso. Poi con un'altra chiave da 24 andremo a svitare il raccordo filettato. La stessa cosa la faremo anche all'altro tubicino che sta a fianco. In effetti i tubi sono due da scollegare, uno è dell'acqua calda e l'altro è dell'acqua fredda. Entrambi, come ho detto prima, vanno scollegati. Ora dobbiamo tagliare il silicone che è stato usato per incollare il bidet a terra, ecco in questo punto qua. Il miglior modo possibile per farlo è usare un taglierino come questo. Lo infiliamo sotto e andremo a tagliare piano piano. Fate attenzione che non sempre troverete il bidet incollato a terra anche con il silicone. Infatti molti idraulici preferiscono mettere soltanto le due viti come quelle che ho tolto prima. Anche io a casa mia ho soltanto le viti. Bene, siamo quasi alla fine, ora ci rimane solo da togliere questa grossa guarnizione nera di tenuta che sta nel muro, eccola qua. Fatto questo, il bidet è completamente libero e possiamo rimuoverlo. Allora signori, per la rimozione del sifone vi consiglio di capovolgere il bidet. Fate però molta attenzione a non rompere la leva del rubinetto. Siccome c'è poco spazio, possiamo lavorare sfruttando due grosse aperture che stanno sul retro e che sono evidenziate da queste due frecce gialle. Noterete che anche il bidet è uguale al lavabo, nel senso che per rimuovere il sifone c'è da svitare un solo raccordo grande evidenziato da questa freccia gialla, eccola. Questa è la piletta, sta in buono stato, quindi non la tocchiamo proprio e procediamo a pulire la parte sottostante del nostro bidet, cercando di rimuovere tutto il vecchio silicone utilizzando un taglierino.
Questo è il sifone nuovo. Qua a Napoli l'ho pagato soltanto 6 euro. Nel kit c'è tutto quello che occorre, perfino tutte le guarnizioni che servono per installarlo. Prima di installare tutti i componenti vi consiglio di confrontare tutti i pezzi nuovi del kit con i vecchi. Molto probabilmente dovremo intervenire sui tubi di scarico accorciandoli un pochettino perché generalmente ci vengono forniti più lunghi del necessario. Il motivo che ci ha indotto a cambiare il sifone è questo tubicino, eccolo qua. Noterete che è corroso dalla ruggine. Questo danno ci comportava una grossa perdita di acqua dal sifone. Logicamente, prima di andarlo a sostituire con il nuovo, lo andremo a confrontare per vedere se ci troviamo con le misure. Ok, la prima cosa da fare è di mettere il tappo di ispezione al nostro sifone nuovo. Metteremo anche la guarnizione, eccola qua, questa è la guarnizione nuova. Ora metteremo la guarnizione di tenuta dentro il raccordo del tubo di scarico ed andremo a installarlo sotto la piletta. Adesso metteremo il raccordo del sifone, eccolo qua. Poi metteremo anche la guarnizione conica, eccola qua, anche questa ci esce dal kit. Poi metteremo il sifone ed avviteremo il raccordo che abbiamo installato prima. Logicamente per fare questo lavoro vi consiglio di procurarvi una pinza a pappagallo come quella che vi sto mostrando. Una cosa molto importante che vorrei dirvi è che agendo su questo raccordo filettato abbiamo la possibilità di regolare l'altezza del nostro sifone da terra, in modo da portarlo allo stesso livello del foro di scarico che abbiamo nel muro. Quindi fate attenzione, questo è un consiglio veramente molto importante. Ok, allora continuiamo. Ora metteremo il tubo di scarico orizzontale. Quindi metterò prima il raccordo, poi la guarnizione conica, inserisco tutto nel sifone ed avvito il raccordo. Approfittando che abbiamo rimosso il bidet, daremo una stretta anche alla ghiera del salterello. Eccola qua, questa è la ghiera, questa qua che sta vicino alla piletta. Questa daremo una stretta perché sicuramente si sarà creato un po' di lasco.
Bene signori, il sifone è stato installato, ora vi consiglio di fare una prova di tenuta del sifone per vedere se perde acqua. Questa prova vi consiglio di farla quando il bidet è ancora smontato, quindi metteremo una mano dietro al tubo di scarico come sto facendo adesso per tapparlo e da sopra verseremo un po' di acqua all'interno e dopo andremo a controllare. Vi invito a fare adesso questa prova perché una volta installato il bidet, se perde qualche raccordo sarà molto complicato andarlo a stringere un poco. La grossa guarnizione nera di raccordo che va messa nel muro, eccola qua, non fa parte del kit del sifone, va acquistata a parte e costa soltanto 50 centesimi. Per favorire l'innesto del tubo di scarico in questa guarnizione, vi consiglio di metterci un po' di sapone liquido sia sulla guarnizione, appunto, che sul tubo di scarico. Quindi, come vi ho detto prima, metteremo un po' di sapone anche sul tubo di scarico. Carissimi amici, ricordiamoci che se il livello del tubo di scarico non corrisponde a quello del foro di scarico che sta nel muro, ecco guardate queste frecce gialle, allora abbiamo la possibilità di regolare la sua altezza come vi ho detto prima agendo sul raccordo che vi sto mostrando adesso in quest'altra foto. Ora metteremo di nuovo le viti per fissarlo a terra. Vi raccomando di non stringere troppo, altrimenti potremmo spaccare il bidet. Adesso ricolleghiamo di nuovo i tubicini dell'acqua calda e dell'acqua fredda e poi andremo ad aprire i due rubinetti. Ok signori, siamo quasi arrivati al termine del nostro video. Ora dobbiamo sigillare con del silicone sanitario la base del nostro bidet. Pulite bene il posto in cui dovete applicare questo silicone. Io per farlo utilizzo del solvente alla nitro perché sono sicuro che evapora tutto e non mi rimane il posto umido. Voi potete utilizzare tranquillamente dell'acqua, solo che dopo vi consiglio di asciugare bene, ma molto bene, con un asciugacapelli. Un altro consiglio che vorrei darvi è di mascherare bene con della carta gommata, come vi sto mostrando io nel video, la zona in cui dobbiamo applicare questo silicone. Tutto questo per evitare di sporcare sia il bidet che il pavimento.
Dopo aver indossato un paio di guanti in lattice, vi consiglio di passare il dito sul silicone applicato per rimuovere il prodotto in eccesso. Poi toglieremo la carta gommata e ripasseremo di nuovo il dito per lisciare ancora meglio il silicone applicato. Tutto quello che abbiamo fatto fino adesso necessita logicamente di una verifica, quindi faremo un piccolo test mettendo dell'acqua nel nostro bidet. La faremo scorrere, se andrà tutto bene, se non ci saranno perdite di acqua, allora possiamo dire di aver fatto veramente un ottimo lavoro. Bene signori, anche questa volta siamo arrivati alla fine. Spero che avete gradito ciò che vi ho mostrato e questo me lo potete dimostrare soltanto mettendo un mi piace a questo video ed iscrivendovi anche al mio canale. Beh, allora ci vediamo alla prossima, vi auguro tante belle cose e vi faccio tanti saluti da Napoli. Ciao a tutti! Mi scuso se apro una piccola parentesi, ma vorrei rivolgermi a voi che mi avete seguito fino alla fine di questo video. Anzi, probabilmente sarai da solo, quindi mi rivolgo a te, non girarti che sto avendo proprio con te, scusami. Sappi che se vuoi realizzare qualcosa, ma hai paura di farlo, io ti dico di osare perché ognuno di noi può riuscire nell'intento che si è prefissato. Bisogna solo crederci, ci vuole tanto impegno per questo e buona volontà. Devi sapere che sei una persona speciale, non pensare assolutamente il contrario, anzi sono sicuro invece che ce la farai. Tanti auguri, caro amico.